Questo programma è offerto da Despar, Eurospar, Interspar. Da 60 anni, il valore della scelta. Buonasera, ben trovati a Primus Inter Pares, appuntamento del mercoledì, gruppo TV7, come di consueto vi ricordo siamo in diretta sulla pagina Facebook. Ospite, un grandissimo ospite, lo ringrazio visto gli impegni che ha dedicato un po' del suo tempo anche per venire alla nostra trasmissione, è il professor Andrea Crisanti. Buonasera, professore. Buonasera a lei. Che è direttore microbiologia e virologia dell'azienda ospedaliera dell'Università di Padova. Come va, professore? Bene, sì, direi bene. Tutto bene? Sì, sì. Senta, una chiacchierata che facciamo, poi vedrà il titolo che ho messo nella trasmissione, è passato da premi a tanti premi, a contestazioni, sta vivendo un momento particolare della sua vita. Come lo sta vivendo, professore, della sua professionalità, nel suo lavoro certosino che fa? Guardi, io lo vivo con assoluta calma e serenità, fondamentalmente per due ragioni. Primo, perché non sono connesso con nessun social, vedo pochissimo la televisione, e poi perché dico sempre quello che penso e in modo particolare ispirato a quello che è il bene della collettività, e non ho nessun debito di silenzio con nessuno, quindi vivo in assoluta serenità. Delle volte dire le verità fa male sempre a qualcuno, però poi le verità sono quelle che sono verità, proprio nel vero senso della parola. Guardi, la verità poi emerge sempre, se uno dice le cose che pensa con onestà, alla fine può anche sbagliare, perché sbagliano tutti, però quello che conta è che poi viene fuori la buona fede e l'intento di fare del bene. D'accordo, sono d'accordo con lei. Senta, professore, una chiacchierata. Allora, questo maledetto, chiedo alla regia se può mettere il titolo della puntata, l'abbiamo definito il mostro, perché tale mi sembra sia. Quando terminerà? E le faccio questa premessa perché ovviamente tutti dicono, poi parleremo del vaccino, terminerà quando arriverà questo benedetto vaccino, ma se il vaccino non sarà testato, non ce ne sarà per tutti, e questo virus potrebbe proseguire una vita interna, una vita intera, e quindi uno come deve comportarsi? Ma guardi, partiamo dalla cosa che tutti si augurino, cioè che il vaccino funzioni, va bene? E poi dipenderà dal vaccino, perché ce ne sono tanti che si stanno adesso affacciando alla ribalta e che stanno concludendo le prime fasi dei cosiddetti trial, cioè la verifica della protezione. Diciamo che i dati che hanno annunciato, dico tra virgolette e non dimostrato, fanno ben sperare, e quindi immagino che adesso il vero problema, se questi vaccini funzionino e che dimostrano alle autorità che ne regolano la distribuzione, alla comunità scientifica che sono efficaci e che non hanno problemi collaterali, la vera sfida è la logistica e l'adesione al vaccino. Mi scusi, ma per testarlo è giusto il tempo che hanno detto, a gennaio, fine dicembre, a febbraio? Di solito i vaccini hanno una tempistica molto più lunga, questo l'hanno accelerato, e quindi questo può essere che sia testato e che sia provato che è utile a far sparire questo mostro? Guardi, sicuramente questo vaccino è almeno i primi vaccini che stanno emergendo come ipotesi, sono vaccini che sono stati sviluppati con tecnologie assolutamente innovative che non sono mai state testate prima. Sicuramente la tecnologia innovativa ha permesso un accorciamento dei tempi. Un altro fattore che ha permesso l'accorciamento dei tempi è stato il grande supporto di fondi pubblici, e che quindi ha permesso in qualche modo di minimizzare dei rischi, e quindi chiaramente hanno potuto accelerare determinate fasi. Quindi stiamo di fronte a due novità: primo la tecnologia, secondo la fase accelerata, e terzo stiamo di fronte adesso a un altro processo, cioè la richiesta di iter di nuovo accelerato e semplificato per la messa in commercio del vaccino. Parola povera e meno burocrazia.
Beh, diciamo, non semplificherei così, è molto più complesso questo fatto. Ho cercato di semplificarlo. Però che cosa succede? Succede che chiaramente questa novità, a mio avviso, e l'ho già detto in altre occasioni, necessita la valutazione della comunità scientifica e chiaramente la valutazione degli organismi regolatori. Nessuno mette in dubbio questo, però è anche vero che vista la novità della cosa sarebbe opportuno che questi risultati venissero pubblicati in modo che tutti quanti noi li possiamo vedere e stiamo tutti quanti più tranquilli. Guardi, perché la trasparenza, come ho già detto in un'altra occasione, prima di tutto è la misura del rispetto che uno ha verso gli altri e poi genera un bene prezioso che è la fiducia. Più uno è trasparente e più genera fiducia. Quindi secondo me in questa fase è un ingrediente importante e anche per questa ragione io ho chiesto trasparenza e dati. Io lo chiarisco, io il vaccino io me lo faccio, però ho chiesto trasparenza e dati perché mi sono messo nei panni dell'uomo della strada, nei panni della persona diffidente, nei panni della persona che ha qualche perplessità. Ma detto dal professor Crisanti, non è una persona della strada in questo settore. No, però uno ci si deve mettere nei panni della persona della strada che chiede adesso mi danno questo vaccino, non so nulla, no? Giusto, allora, professore. Secondo me... Però lei in questo caso non è una persona della strada. Sì, però vede questo che se rassicurano me e altri colleghi rassicurano tutti a catena. Assolutamente. Questo è il problema, no? Assolutamente. No, ma lei è entrato, chiedo alla regia, è entrato perché c'è stato un pezzo che l'ho voluto riproporre nell'articolo, nella risposta che lei ha fatto al Corriere per via di tutto quello che le era stato detto. E lei dice, sono ormai settimane che si registrano più di 35.000 casi di infezione e circa 700 morti al giorno. A partire dal mese di luglio il virus ha ucciso circa 15.000 persone e ne ha infettate 1.400.000. E qui è una cosa che mi piace, vorrei scriverlo ad alta voce perché questa strage silenziosa non si indigna nessuno. E io gliel'ho fatto vedere perché mi ha colpito questo passaggio, lasciamolo pure Marco in sovraimpressione, mi ha colpito l'ultima riga praticamente quando dice vorrei scriverlo ad alta voce perché questa strage silenziosa non si indigna nessuno, ed è vero. È così. È per questo che è successo un inferno mediatico perché sono state manipolate e travisate alcune mie parole e nessuno parla di centinaia di morti che abbiamo al giorno. Ecco, io penso che questo sia... Ma lo so perché tanti pensano che sia addirittura una cosa politica, i grandi, i potenti vogliono uccidere i piccoli, vogliono far morire la gente vecchia, la gente pensa tutto e di più di tutto. Senta, guardi, i numeri sono lì a testimoniarlo e penso, come ho pure scritto nella lettera, sicuramente chi scriverà la storia di questo vaccino sicuramente non avrà un giudizio benevolo per come è stata gestita la seconda ondata, perché siamo stati seduti 5 mesi a cullarsi sul fatto che il virus era morto o che le osservazioni indicavano che il pericolo era passato. Ecco, ma non solo, ma non so se lei ha fatto caso anche alla risposta che il rappresentante del governo, il ministro Orlando, ha dato a Feltri durante la trasmissione di Bruno Vespa, quando gli ha chiesto perché non avete fatto niente. E il ministro Orlando ha risposto, perché ci avete detto che non c'era più pericolo. Ecco, io chiedo, ma coloro che hanno fatto queste affermazioni si portano una responsabilità pazzesca e quello che spiace è che sono anche costoro che si sono indignati sul fatto che io avrei detto che il vaccino non lo facevo senza dati. Ecco, io trovo veramente queste... non ho veramente parole per giudicare il livello morale di queste cose. Ma queste frasi secondo lei vengono dette per necessità che la folla vuole ascoltarle? Perché se lei dice, io ho una cosa presente... No, guardi, io penso che vengano dette per ignoranza, guardi. Professor Crisanti, è una cosa che, e mi corregga se dico un'inesattezza, che porto ancora avanti adesso e supporto quello che ha detto lei. Mi sembra che verso settembre, più o meno, non vorrei sbagliare, inizio ha detto chiudiamo per 15 giorni tutto ora e a Natale ovviamente si potrebbe riaprire il tutto.
e tutti un'indignazione incredibile, ma cosa dice il professor Crisanti, vuole farci mandare a rovinare tutti. Poi ti accorgi, professor Crisanti, che è una cosa che io la condivido e mi fa arrabbiare chi non la condivide, mi scuso perché sono dalla sua parte in questo momento. Poi ti accorgi che succede tutto quello che lei ha detto e che se a settembre l'Italia avesse chiuso per 15 giorni, magari a Natale sarebbe riaperto. Dopo questa mia premessa, a supporto di quello che ha detto lei, ma perché lo fanno? Perché hanno degli interessi economici tutti noi o perché... No, guardi, io penso che quello che manca è la capacità di analizzare le dinamiche all'interno di una epidemia e capirne l'evoluzione a secondo di quello che uno fa, perché l'epidemia o la trasmissione del virus è il risultato da una parte dalla capacità del virus di trasmettersi che sfrutta i contatti sociali e dall'altra parte di tutte le misure che noi impieghiamo per bloccarne la trasmissione. Ora è chiaro che lei se lo deve immaginare come una bilancia, una situazione di equilibrio instabile. Se lei aumenta la capacità del virus di trasmettersi perché per esempio apre le scuole o perché per esempio riaprono le attività produttive, è chiaro che i contatti sociali aumentano e il virus ha più capacità di trasmettersi. Se non si ribilancia aumentando la capacità di sorveglianza, l'epidemia parte e questa è la ragione per cui avevo prospettato esattamente questa situazione, avevo proposto la creazione di un sistema di sorveglianza nazionale che era articolato su 3 capisaldi: aumento della capacità di fare tamponi, creazione di un sistema informatico integrato con l'app Immuni e creazione di una logistica per distribuire i tamponi dove... Ma guardi, non lo so, per lo hanno fatto, ormai non ha importanza perché lo hanno fatto. Io penso tuttavia che a questo punto... Però qualcuno avrà delle responsabilità. Comunque a questo punto siamo arrivati... Mi scusi, qualcuno, io non voglio che lei colpevolizzi nessuno, no, però guardi, io da cittadino dico, se non è stato fatto e perché non è stato fatto, uno si chiederà poi il perché no. Beh, non è stato fatto perché l'ha detto il ministro Orlando, perché gli hanno detto che non c'era problema, non c'era pericolo. Questo l'ha detto lui ieri. Allora, comunque, quindi... A questo punto penso che non sia importante perché non è stato fatto o meno, però rimane il fatto che adesso il vaccino rimane l'ultima spiaggia, come una specie di zattera che ci traghetta verso un mondo migliore. Che arrivi proprio rapidamente, secondo lei, professor Crisanti? Ma guardi, io penso che sicuramente ci sono elementi di ottimismo, ma proprio perché le aspettative sono così alte, penso che dobbiamo cercare di essere il più rigorosi possibili, capire esattamente la capacità di protezione di questo vaccino, capire se ha effetti collaterali, insomma, in modo da essere più trasparenti possibili, in modo che tutti quanti consapevolmente se lo fanno. Faccio il bastian contrario, come si dice a noi, però nell'eventualità che questo vaccino non arrivi in tempi rapidi, perché tutti sperano, tutti speriamo e ci auguriamo che arrivi nei tempi che dicono, il vaccino arriverà nel secondo semestre del 2021. Questo vorrebbe dire che i nostri comportamenti nel nostro lavoro, le nostre attività saranno condizionati per 3 mesi, per 6 mesi, per 9 mesi, o c'è una soluzione, professor Crisanti, per poter continuare a vivere anche sotto un prospetto produttivo, in modo che la gente continui a lavorare, perché c'è la gente davvero che è sul lastrico? Ma guardi, adesso non so qual è la logistica che sarà messa in campo. Sicuramente bisognerà creare una logistica per dare 80 milioni di dosi agli italiani, perché perlomeno credo che il livello che si deve raggiungere di protezione sia intorno al 70% della popolazione, quindi circa 40 milioni. 40 milioni per 2 sono 80 milioni, quindi a questo punto se il vaccino funziona la vera sfida... Per 2, mi scusi, perché per 2 dosi vanno date dei vaccini. Ecco, non lo sapevo, 2 dosi. Quindi, intervallate da che periodo? Ma dipende dal vaccino, uno dicono 3 settimane, 4 settimane, insomma comunque questo è un problema logistico gigantesco, capisce? Sì. Tenendo presente che l'Italia non ha ancora un'anagrafe vaccinale nazionale, cosa che era stata giustamente proposta dal ministro Lorenzin, che sicuramente complica un pochetto la situazione, perché chiaramente se noi adesso, se lei fa la vaccinazione,
teoricamente non c'è poi, adesso non lo so come sarà organizzato, adesso vogliono dare un patentino, ma teoricamente si dovrebbe sapere geolocalizzare là dove sono state fatte le vaccinazioni per poi capire anche l'effetto, perché chiaramente teoricamente più persone sono vaccinate in un'area, teoricamente meno trasmissione ci dovrebbe essere, e quindi via via capire come evolve l'epidemia e come il vaccino è in grado di contrastarlo. Quindi non è soltanto un problema di logistica, ma anche di creare tutti gli strumenti informatici per poter monitorare passo passo come la progressiva adesione alla vaccinazione blocca l'epidemia. Quindi insomma stiamo di fronte anche a delle sfide logistiche di analisi dati piuttosto complesse. E quindi va a maggior ragione nel ragionamento che ho fatto prima. E se questo arriva nel secondo semestre o poi, come sarà la vita dell'italiano? Guardi, io penso che distribuire 80 milioni di dosi di vaccino è un'impresa senza precedenti, non credo che possa essere fatta nel giro di qualche mese. E quindi? E quindi penso che noi avremo un comportamento di non assembramento, di non collettività, un comportamento finché non avremo fatto... Guardi, questa è una domanda che dovrebbe fare a chi ci governa, non so che menù di opzioni. Beh, sicuramente dovremmo, a meno che non riusciamo a riprendere in mano con un sistema di tracciamento efficace e bloccare la trasmissione, penso che vivremo in questa situazione fino a che il vaccino non darà i suoi effetti. E come mai in Cina, professor Crisanti, a Wuhan vivono, almeno dai filmati che vediamo, perché lì sarebbe da andarci per verificare? Ma non è solo la Cina, basta andare in Nuova Zelanda, in Australia, a Taiwan, a Singapore, in Vietnam, non è che bisogna andare solo in Cina. Quelli non hanno fatto il vaccino. Certo, non hanno fatto il vaccino perché loro hanno implementato, hanno creato l'infrastruttura per creare esattamente quello che avevo detto, cioè un sistema in grado di bloccare le catene di trasmissione sul territorio. Però loro ci sono riusciti in tempi brevi? Beh, guardi, diciamo su scala nazionale per creare un sistema del genere ci vogliono circa 4 mesi, non è facilissimo. Avremmo dovuto fare a giugno per avere un effetto più o meno adesso. Adesso, se lo facciamo adesso, probabilmente potremmo avere un effetto ad aprile, ma uno lo potrebbe fare come, diciamo, come polizza assicurativa? È stato chiaro. Però senta professore, quindi noi dovremmo vivere in questo, con un comportamento ovviamente corretto, rispettando tutti i protocolli. I protocolli che ci hanno detto sono da rispettare, praticamente la mascherina, la distanza e lavarsi e essere igienizzati le mani. È sufficiente queste tre cose? No, guardi che ci sono altri... Guardi, io penso anche alle scuole, cioè riaprire le scuole, che sicuramente è un'esigenza veramente importantissima, è in qualche modo ostacolata dalla trasmissione virale, o perlomeno noi non sappiamo ancora. Guardi, quello che io ritengo pazzesco è che ancora non sappiamo dall'apertura delle scuole, che sono passati 3 mesi, se e come le scuole contribuiscono alla trasmissione. Ancora non lo sappiamo. In via precauzionale sono state chiuse, forse la cosa migliore da fare a questo punto è nel momento in cui la trasmissione cade oppure magari il vaccino contribuisce a farla diminuire, aprire le scuole in determinati distretti e cercare di capire se effettivamente le misure che abbiamo messo in atto o che hanno programmato funzionano, perché altrimenti aprire le scuole o chiudere le scuole, di nuovo bisogna farlo sulla base di dati, sulla base di analisi, non deve essere una spinta emotiva, perché tutti noi siamo d'accordo che le scuole devono funzionare, perché è veramente un peccato vedere questi ragazzi che in qualche modo sono privati di un momento così importante della loro vita e della loro formazione evolutiva, no? Però lo dobbiamo fare in sicurezza, quindi non è soltanto le mascherine, sono attività lavorative. Pensi a praticamente tutte le attività che sono state chiuse e in cui hanno limitato l'operatività la sera, no? Pure loro hanno diritto. No, ho capito. Il senso è chiaramente da un punto di vista ovviamente del suo lavoro, se faccio un paragone, nel 1300 quando c'è stata la peste a Venezia hanno detto beh, mettiamo in un'isola quelli che sono stati colpiti alla peste, distanti, i medici avevano anche loro il becco per tenere la distanza, già l'avevano capito a quell'ora, però in quel periodo si poteva fare perché non c'era un'economia florente, un'economia che dava, lei sa, da ricchi diventare poveri, da poveri a ricchi è bello, da ricchi a poveri
ricoveri è un disastro. Ecco, noi abbiamo questo passaggio da supportare e se io condivido il suo pensiero che sarà molto lunga ancora la strada, perché iniettare 80 milioni di dosi a 40 milioni di persone sicuramente non sarà una cosa in 2 giorni, ma sarà per fine dell'anno prossimo. La domanda che mi faccio da cittadino, santo Iddio, allora vivremo un anno ancora con questo distanziamento, con lo sport che non si potrà praticare, con gli assembramenti che non si potranno fare. Guardi, l'intensità di queste limitazioni non lo sappiamo ancora, però sicuramente non riesco a immaginarmi che siano completamente eliminate in breve tempo. E quindi diventa dura, professore, diventa molto dura. Beh, diventa dura, appunto per questo c'è tutta questa aspettativa sui vaccini, no? C'è questa grande aspettativa e penso che dobbiamo fare in modo che funzionino, ma funzionino, guardi, i vaccini funzionano prima di tutto se effettivamente sono efficaci, ma poi se le persone se lo fanno. Capito? Però ho già messo che su 60 milioni 40 lo fanno, 20 milioni, sì, però basta che raggiunga il 70% della popolazione, sì, mi sembra di aver capito. Sì, torna al 70%, sì. E quindi se lo fanno, no, l'unica preoccupazione che mi ha fatto, non sapevo, mi scusi, che bisognava fare 2 dosi, quindi il doppio in 3 settimane, quindi c'è un impegno anche c'è un impegno importantissimo, di ambulatori, di medici, di tant'altro, che non è indifferente, insomma. No? Beh, ha detto, è uno sforzo logistico senza precedenti, ecco, questo tenendo presente, professor Crisanti, che anche il vaccino antinfluenzale oggi, che dovrebbe essere in quantità davvero che supporti tutta la popolazione, è scarso, non c'è, e quindi immagino già quell'altro che difficoltà avrà e soprattutto che costi avrà, perché tanti ne approfitteranno anche di questo vaccino. Ma no, sui costi non credo, penso che siano stati già in qualche modo concertati attraverso tutta una serie di contratti che sono stati già stipulati più o meno. E quindi non lo so, guardi, sui costi... Un costo insomma agevole, non è un costo... Sì, penso di sì, poi penso che il costo sarà a carico del sistema sanitario nazionale, no? Prima della pubblicità ho letto che per guarire Trump hanno usato un farmaco che costava milioni di euro addirittura. No, vabbè, ma quello non so se è una bufala, no, però l'ho letto. Non lo so che cosa gli hanno dato, probabilmente da quello che si sa, probabilmente gli hanno dato un cocktail di anticorpi monoclonali sperimentali. E quello aveva un costo alto, quello mi sembra di aver capito. Ma quello non è un vaccino, quello è una terapia. Ecco, ma le terapie possono usufruire e sostituire il vaccino per il momento, secondo lei? No, guardi. Il plasma, il cosiddetto plasma, ma che è non ce ne sta abbastanza e poi diciamo molti studi scientifici non sono concordi su come e quando amministrarlo, in che quantità, quindi diciamo rimane ancora una terapia sperimentale. Guardi, a questo momento, diciamo fino a un mese fa avevamo il Remdesivir, avevamo gli anticoagulanti e gli antinfiammatori. Adesso un recente studio importante ha dimostrato che il Remdesivir non offre nessun beneficio, o perlomeno sono molto minimi. Quindi di fatto siamo rimasti con anticoagulanti e antinfiammatori, che di fatto però hanno un leggero impatto, non sono risolutivi, sia ben chiaro. Però ti danno una mano. Danno una mano, sì, sicuramente è questo. Quindi gli anticorpi monoclonali, ecco, guardi, sugli anticorpi monoclonali sicuramente c'è molta speranza, ci sono stati 2 trial condotti dalla Eli Lilly, che è una importante società farmaceutica americana, uno per pazienti gravi e uno per pazienti meno gravi, cioè con poca sintomatologia. Il trial per pazienti gravi è stato sospeso per effetti collaterali importanti e quindi non è andato avanti. È rimasto in piedi il trial con anticorpi monoclonali per pazienti con una sintomatologia diciamo media lieve e lì pare che abbia avuto un effetto e quindi credo che l'FDI si appresti ad approvarne l'uso. Senta, prima della pubblicità, le faccio una domanda così. All'inizio di questo virus, parliamo a gennaio, quando è arrivato lei nel suo pensiero, ovviamente da conoscente dei vari virus che arrivano, pensava avesse questo impatto nel mondo oppure lei pensava passerà rapidamente, troveremo la soluzione in tempi rapidi come gli altri? Che percezione aveva?
Guardi, a gennaio mi sono preoccupato perché non a caso il nostro è stato l'unico laboratorio in Italia che ha non solo messo a punto il test, ma si è organizzato per creare scorte di reagenti per fronteggiare un'epidemia. Quindi sicuramente a gennaio io e i miei collaboratori avevamo la percezione che sarebbe stata una cosa seria. Una brutta percezione aveva. Purtroppo è successo questo. Andiamo in pubblicità, poi termineremo il ragionamento con il professor Crisanti. Rimanete con noi.